Per essere una famiglia affidataria non ci vogliono particolari requisiti, diciamo, se non ovviamente quello di dare una certa stabilità, affidabilità da un punto di vista soprattutto affettivo e da un punto di vista, come dire, anche ovviamente ci devono essere le condizioni minime per poter garantire un pasto caldo, un letto, una casa, un tetto, insomma tutte quelle cose che ovviamente neanche non scomodiamo, ma di fatto deve essere appunto o una coppia o anche single, perché anche i single possono in un qualche modo essere famiglia affidataria, che abbiano al loro interno proprio delle istanze di volontà di mettersi a disposizione del minore, di dare al minore una possibilità di ripresa di un percorso evolutivo o di in qualche modo una nuova possibilità di andare avanti. Ecco perché ci sono anche situazioni molto pesanti, soprattutto quando si tratta di affidi che hanno, diciamo, alla base degli aspetti traumatici, perché il trauma infantile in particolar modo poi si manifesta attraverso, diciamo, magari non subito, magari, come dire, attraverso manifestazioni anche un po' sordide, però alla fine, insomma, mette a dura prova le famiglie. Io noi pensiamo che poi la parte più difficile dell'affido è la capacità di separarsi, perché è chiaro, è naturale, è umano che una famiglia, una persona in qualche modo si affeziona, ha un legame molto forte con questo bambino, con questa bambina, e se però tutto va bene, quel bambino e quella bambina torna dai suoi genitori, da genitori che hanno fatto un percorso, che hanno capito i loro errori, che hanno capito anche in qualche modo che cosa si può fare a favore del bambino e quindi da questo punto di vista in un qualche modo hanno fatto un grande servizio. In casi, diciamo, di situazioni di particolare gravità, la percentuale è piuttosto bassa, perché è chiaro che se si è arrivati a quel tipo di situazione familiare e a quel tipo, diciamo, di atteggiamenti, ma anche comportamenti, ma anche a volte sevizie nei confronti dei bambini, è chiaro che la situazione di ripresa con la famiglia originaria è molto difficile, anche perché queste famiglie spesso non si mettono in discussione, magari in un qualche modo sono più arrabbiate perché gli si porta via il bambino, ma in un qualche modo non elaborano il fatto che, come dire, il tribunale ha disposto questa cosa perché c'erano delle situazioni gravissime. E quindi da questo punto di vista la consapevolezza di questi genitori del male che hanno fatto al bambino a volte è molto, come dire, molto lieve, se non assente. Queste sono situazioni che purtroppo difficilmente vengono recuperate. Invece se si tratta di situazioni di povertà educativa, ma anche di difficoltà magari temporanea, perdita del lavoro, tensione familiare, conflittualità familiare tra i coniugi di tantissima natura, quello in un qualche modo attraverso un lavoro, diciamo, di recupero della coppia, ma anche della situazione della rete allargata, quindi soprattutto va molto meglio se ci sono i nonni, se ci sono, come dire, amici, se c'è una comunità attorno che tiene attorno a questi genitori, perché si offre loro, diciamo, tutta una rete di supporto, perché il concetto fondamentale è la rete attorno che consente a questi genitori che magari hanno fatto degli errori o che sono in difficoltà di non sentirsi soli e di poter essere in un qualche modo capaci di andare avanti, ecco, riprendendosi il bambino. Lei poi mi parlava di un'altra forma di aiuto nei confronti di questi bimbi che hanno difficoltà in famiglia. Allora, l'affido, come dicevo, è un istituto giuridicamente normato, molto definito, che ha delle tempistiche, che ha, come dire, delle modalità molto definite, diciamo, di accoglienza, di presa in carico del bambino, eccetera. Questo aspetto qua, che è sempre stato fatto a tutela del bambino, con i tempi un po' che corrono, col tipo di famiglie che ci sono oggi, con la celerità, con le situazioni a cui è diventato a volte uno strumento un po' rigido e quindi noi ci stiamo orientando e abbiamo attivato sui 3 territori 3 tavoli importanti in cui abbiamo raccolto appunto i centri per la famiglia, le associazioni, gli istituti in un qualche modo che si occupano a vario titolo di accoglienza. Vogliamo spostare
in parte il concetto di affido e il concetto di accoglienza. Accoglienza che può essere un'accoglienza molto agile, molto veloce, molto temporanea anche, nel senso che pensiamo a una famiglia che è in difficoltà da un punto di vista anche economico, no? E che se non si riesce a intervenire tempestivamente magari la tensione ricade sui figli. Quei bambini lì potrebbero essere accolti da una famiglia solo il pomeriggio, che gli fa fare i compiti, li porta in qualche modo a fare sport, gli dà da mangiare, gli dà insomma quel sostegno che in quel momento i coniugi non sanno dare perché magari sono presi dalle loro robe, oppure situazioni anche, come dire, che hanno a che fare con crisi familiari importanti. Anziché pensare subito a un affido definito, ci possono essere appunto forme di accoglienza familiari, ma anche, come dire, collettive all'interno, diciamo, di centri diurni, centri per la famiglia, dove vanno anche le famiglie a fare, tra virgolette, un servizio per tenere questi bambini. Cioè stiamo cercando di studiare in maniera creativa delle modalità per non incappare in quelle situazioni che sono quelle del tribunale, che poi in un qualche modo definiscono in maniera precisa come deve essere fatto poi l'affido, ecco. Quindi con questo, con l'associazionismo, con, appunto, ripeto, con i centri per la famiglia, con i consultori, con i comuni, con tutte le agenzie del territorio che a vario titolo possono interessarsi di accoglienza, di attivare una rete forte per poter accogliere delle situazioni di questa natura. Nelle situazioni di grave maltrattamento, quando un bambino sperimenta il calore di una famiglia, insomma, e anche la bontà, il modo di essere, la gentilezza soprattutto di una famiglia, di solito non si ha questo problema perché quei genitori lì spesso sono decaduti, quindi il tribunale emette sentenze, cioè, come dire, o affievolimento o decadimento della genitorialità, per cui, diciamo, l'affido è sicuramente una cosa molto più definita e veloce, ecco. È chiaro che però si apre per quella famiglia la possibilità, se vogliono, di migliorare, di rimettersi in gioco e anche in qualche modo di ricostruirsi. Anche solo a favore del bambino, volendo, anche se i coniugi, come dire, possono decretare la fine della loro storia d'amore, ci possono essere delle modalità che sono legate alla genitorialità, perché noi parliamo di genitorialità alla fine, cioè, come dire, una coppia si può rompere, un matrimonio si può rompere, ma da genitore tu non potrai mai retrocedere, lo sarai a vita, se lo vuoi, se sei sufficientemente sano da capire che è una funzione importante, ecco. E quindi da questo punto di vista abbiamo invece, per essere sinceri, insomma, dei fallimenti che riguardano gli affidi di situazioni di estrema difficoltà, no? Perché bambini particolarmente irruenti, bambini comportamentalmente difficili, bambini in qualche modo che sono anche violenti, che spesso, anzi quasi sempre, è frutto del trauma che hanno subito. Allora questi mettono a dura prova le famiglie, mettono a dura prova in un qualche modo la famiglia affidataria, che spesso ha già anche altri figli, anzi è un requisito quasi importante quello che questa famiglia che ha già fatto esperienza di genitorialità metta a disposizione la propria capacità, diciamo, nei confronti del nuovo bambino. Ma spesso, diciamo, si tratta di situazioni particolarmente difficili e gravi, soprattutto in preadolescenti e adolescenti. Lì tendenzialmente tendiamo a non fare affidi, perché la tenuta di un affido rispetto, diciamo, alla particolare traumaticità del paziente, del soggetto, del bambino, è messa a dura prova e quindi si rischia anche di, tra virgolette, far del male alla famiglia affidataria. E quindi da quel punto di vista là ci sono altre forme che sono le comunità, diciamo per preadolescenti e adolescenti, che in un qualche modo anche lì però vorremmo lavorare per, come dire, non tanto per la ripresa di una genitorialità, però la comunità è un istituto importante perché sono, come dire, spesso sono fuori regione, perché noi non ne abbiamo in regione, quindi insomma le comunità sono già un intervento molto forte e che tra l'altro ha un costo importante per la comunità, però sbaglia e sbaglia in maniera, come dire, brutta secondo me, se uno dice usiamo l'affido al posto di mandare un ragazzino in comunità. I ragazzini, i bambini che hanno le caratteristiche per essere mandati in affido non c'entrano niente con la comunità.
mentre i ragazzini, gli adolescenti che non hanno le caratteristiche per l'affido, quelli sì devono essere messi in comunità. Purtroppo oggi abbiamo un incremento esponenziale di preadolescenti e adolescenti che stanno male, che hanno anche già una psicopatologia e che sicuramente non sono adatti a essere inseriti in una famiglia affidataria, perché sarebbe, come dire, una debacle. Allora, le famiglie affidatarie sono delle famiglie assolutamente normali, se possiamo dire così, siano esse coppie ufficialmente sposate o anche non sposate o anche appunto single, che danno una disponibilità da un punto di vista e del tempo, ma soprattutto affettivo, di poter accogliere questo bambino, insomma, e devono poi fare un corso di formazione per capire se emotivamente è l'esperienza che fa bene in un qualche modo al bambino e che in qualche modo si sentono di sostenere, o se invece pensavano fosse qualcosa di diverso e invece, come dire, si accorgono che le caratteristiche, diciamo, di quello di cui si ha bisogno per poter prendere un bambino in affido sono delle caratteristiche che li metterebbero troppo in difficoltà. Una su queste, come si diceva, è anche la capacità di tollerare il distacco, perché l'affido è una situazione temporanea. Nella migliore dei casi, appunto, l'affido dovrebbe durare 2 anni. Difficile che duri 2 anni perché gli affidi, come dire, sono spesso legati a situazioni di una certa problematicità, però possono essere rinnovati, ma di fondo un affido va bene quando il bambino viene restituito alla famiglia, oppure va bene quando è dato a una famiglia affidataria perché dall'altra parte proprio non c'è stata possibilità di recupero della famiglia originaria. Se io prendo in affido un bambino di 2 anni, qualcuno a casa quando torna all'asilo ci dovrà essere, o qualcuno che lo porti all'asilo, insomma, ci dovrà essere. È quello che vive normalmente una coppia che ha un figlio. Solo che qui il bambino magari può avere 2 anni, 3 anni, 4 anni, quindi le sue esigenze possono essere diverse. Deve essere portato alla scuola primaria, sì, deve essere accompagnato a fare sport, sì, deve in qualche modo essere accompagnato anche agli incontri con la famiglia originaria. Tutto questo è ovvio che richiede una disponibilità di tempo, però la legge consente anche di usufruire di permessi e di, come dire, di istituti che che i genitori affidatari possono invocare, tra cui anche una partecipazione economica, perché ovviamente, insomma, ospitare 1 o 2 bambini in casa è anche un impegno economico. È un'esperienza fantastica perché è un'esperienza di riempimento emotivo, proprio le persone che hanno in un qualche modo affrontato questa esperienza e che hanno portato con grande fatica, anche a volte diciamo con molti momenti di indecisione, però noi abbiamo anche un gruppo di sostegno alle famiglie affidatarie, dove dentro ci sono gli esperti, ci sono anche le famiglie che già stanno facendo affido da molto tempo o che pure hanno fatto l'esperienza dell'affido. La cosa importante è che alla fine è vissuto come un grande gesto d'amore, un grande gesto di generosità nei confronti, dando la possibilità a un bambino e una bambina di poter riprendere un percorso evolutivo. Ecco, credo che questo sia una delle cose più belle della vita, insomma, ecco, poter dare all'altro la possibilità, insomma, di avere una chance, ecco.